Siamo già nel casino, e dobbiamo risolverlo. Restate concentrati, troviamo... Oh cazzo! Dove cavolo sei? Uno di noi finiti i proiettili, eh? No, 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 no. Dove vado? Dove sono? Fa così freddo. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. Come hai fatto? No, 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 no. No, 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 no. Sei stata in gamba piccola? Andrà tutto bene. Sai, continui a sorprendermi. è un peccato. Non abbiamo cambiato idea. Viva! Scappa, coniglietto, scappa. brava ragazza. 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 VaMomì. brava ragazza. Allora, buona ragazza. brava ragazza. Siamo in giro per la città. Non sappiamo dove salterà fuori la prossima volta. Tieni le orecchie e gli occhi aperti! FANNÈ! Pezzo di... Dov'è lo stronzo? Che cazzo... Ci siamo, battaglia! Che cazzo stai facendo? Non giralo! Tieni le giù! Già! Lasciano insieme! Oh! Ah, dieve. Grazie a tutti. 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 Scusate! Ti metti passione. Rendersi va bene. Non vergognarti. Questo è un no. Non è il tuo stile, eh? Vuoi provare a supplicarmi? Ancora? Non pensi di conoscermi. Ascoltami bene. Tu non hai idea di cosa sono capace. Annie! Basta! Basta! Non toccarmi! È tutto bene. Sono io. Sono io. Guardami, guardami! Sono io! Guardami! È tutto ok, è tutto ok. È tutto ok. È tutto ok. È tutto ok. È tranquilla. È tutto ok. È tutto ok. Grazie a tutti.